Buongiorno a tutti. Inizierei col bollettino. 4.319.000 test rapidi e 4.984.000 test molecolari. Totale delle due categorie 9.304.143. 9.304.143. Positivi delle ultime 24 ore sono 935, che equivalgono al 2,59% di positivi su 30 no, 4 milioni. Inizierei col bollettino. 4.319.000 test rapidi e 4.984.000 test molecolari. Totale delle due categorie 9.304.143. 9.304.143. Positivi delle ultime 24 ore sono 935, che equivalgono al 2,59% di positivi su 36.041 tamponi. Siamo arrivati a 411.111 positivi dal 21 febbraio. Quelli ovviamente 119.000 test rapidi e 4.984.000 test molecolari. Totale delle due categorie 9.304.143. 9.304.143. Positivi delle ultime 24 ore sono 935, che equivalgono al 2,59% di positivi su 36.041 tamponi. Siamo arrivati a 411.111 positivi dal 21 febbraio. Quelli ovviamente identificati con a 400, che equivalgono al 2,59% di positivi su 36.041 tamponi. Siamo arrivati a 411.111 positivi dal 21 febbraio. Quelli ovviamente identificati con gli oltre 9 milioni di tamponi. I positivi di oggi sono 22.255. I ricoverati totali, continua il calo, sono 1.478, meno 30. 1.478 così suddivisi, 1.275 in area non critica, meno 26, e 203 in terapia intensiva, meno 4. Ma è un calo di quasi 2 settimane che si sta susseguendo. Vi ricordo che di fatto, se guardate 1.478, di fatto abbiamo dimesso dai nostri ospedali in un paio di settimane circa 1.000 persone. Le terapie intensive non Covid sono 269. Vi ricordo che noi mediamente abbiamo dalle 250 alle 300 persone in terapia intensiva non Covid, alle quali si sommano le 203. Totale 472 posti occupati in terapia intensiva in Veneto. Totale di decessi 24 ore 17, 11.316. Anche qui voglio ricordare, sempre per purtroppo, decessi 24 ore 103. Totale 472 posti occupati in terapia intensiva in Veneto. Totale di decessi 24 ore 17, 11.316. Anche qui voglio ricordare, sempre per
purtroppo, il che non vuol dire che è una nota di Gaudio, no? Cioè, ma è una nota statistica. Siamo oggi l'8ª regione in Italia per mortalità e siamo la prima tra quelle più colpite. Siamo l'ultima, siamo quella con meno mortalità tra quelle più colpite, cioè che sono il blocco delle regioni del nord. I dimessi sono 20.385 curati e dimessi. Facciamo intanto gli auguri alla signora Maria Bandiera di Piazzola sul Brenta, 103 anni oggi, quindi auguri alla signora Maria Bandiera. Considerazioni: sta calando, spero non si abbassi la guardia. Onestamente qualche assembramento da sprezzo lo si vede in giro, qualche immagine, adesso vedremo, saremo alla prova del 9 con questo fine settimana. Il meteo ci dà pioggia, quindi non sarà un fine settimana probabilmente di sole e primaverile, di primavera inoltrata, ma sarà forse più autunnale che primaverile. Però ragazzi, signori, l'assembramento è sempre foriero poi di un portarsi in pancia del rischio, no? E quindi dico, fate attenzione, perché non abbiamo la certificazione matematica che non si possa riavere una recrudescenza, una ripresa della curva di infezione. Questo io lo dico tutti i giorni perché sia chiaro. E lo dico perché? Lo dico perché ho il pensiero di chi è negli ospedali che è impegnato a curare ancora questi 203 persone in terapia intensiva e queste 1450 persone ricoverate. Lo dico perché siamo impegnati sul fronte vaccinale in maniera non indifferente. E il combinato disposto di avere gli ospedali strapieni e la necessità di avere 60 centri vaccinali che performano, è impossibile avere questo combinato disposto, perché purtroppo le truppe sono sempre quelle, cioè non è che abbiamo 1300 persone in più da mandare nei centri vaccinali. Quindi se andassimo in tilt con gli ospedali sarebbe già un guaio, perché insomma sarebbe una sconfitta sociale, no? Tornare con la recrudescenza dell'infezione, ma dall'altro dovremmo sguarnire le fila di coloro che vaccinano e non ce lo possiamo permettere. Nelle ultime 24 ore abbiamo fatto 31.123 dosi, quindi grazie di cuore a tutti i centri vaccinali che stanno performando bene. Domani ragazzi iniziamo con i target pesanti, 43.000. Guardate, 43.000 non ho mai visto scritto nessuno su un pezzo di carta su una regione da 4.900.000 abitanti, e si va avanti martellando, perché ovviamente abbiamo dosi di vaccino adesso a disposizione, ne sono arrivate 150.000 stamattina, che si sommano a quelle che abbiamo già in casa, arrivate ieri e l'altro ieri, insomma, e alla fine abbiamo 268 più altri 150.000, si va a quasi 400.000 dosi. Ovviamente noi adesso spingiamo forte, perché siamo convinti del fatto che più veloce andiamo, prima usciamo da questa tragedia. Vi dico anche che grazie al vostro lavoro di ieri, e quindi grazie alla stampa, ieri abbiamo fatto 100.000 prenotazioni. Quindi adesso faccio ancora appello a tutti coloro che hanno più di 60 anni, in particolar modo la classe, la corte, come si direbbe, la popolazione dei 60-69, ma vale anche per i 70-79 e chi ha anche più di 80 anni, quindi sopra i 60 anni, sappiate che noi siamo con ancora posti nelle agende. In questo momento abbiamo 64.000 posti liberi. Spero che non ci sia nessuno che vi chiama in redazione e vi dice che non trova posto. Potrà chiamarvi per dire che ha tribulato a farsi spazio, ma quando entri il posto c'è. Quindi faccio appello a tutti quelli che mi stanno ascoltando e quelli che vi leggeranno domani o vedranno i servizi, è necessario che vi prenotiate se volete fare il vaccino e lo facciate in maniera più repentina possibile, cioè la preghiera che faccio, prendete il giorno e l'orario più vicino ad oggi, cioè il prima possibile, perché prima riusciamo a chiudere anche la partita di 60-69, comunque di chi deve essere ancora vaccinato da sopra i 60 anni, prima chiudiamo, prima apriamo la categoria dei cinquantenni. E a questo punto, se tiriamo forte così,
io dico che potrebbe essere l'obiettivo di portare i quarantenni prima dell'estate ad essere vaccinati. Cioè, a questo punto penso che le abbiamo fatte tutte, no? È possibile. Allora, dei 60-69 vi do il dato. La categoria A 558.464 60-69, 558.464 la popolazione che avete avuto anche ieri, che avete scritto. Da vaccinare ce ne sono 458.000, quindi 100.000 abbiamo già fatti, per capirci. Tra prenotati e posti di prenotati, scusa, no, vi do il dato esatto, prenotati 242.000, vi do i numeri tondi. Liberi in questo momento ne abbiamo 64.000 di posti, quindi il totale dei prenotati più i liberi fa 306.000. Capite che se 4,58 sono ancora quelli da vaccinare, meno 306.000, 3-4 giorni che siamo, però bisogna che vi prenotiate, cioè appello veramente di cuore a tutti, chi vuole vaccinarsi a più di 60 anni, faccia in modo di prenotarsi o entrando direttamente nel sito internet o andando in una farmacia, in qualsiasi farmacia, o chiedendo a qualche conoscente che basta un telefonino per prenotare, anche se ancora non c'è l'applicazione, o presso i servizi sociali dei comuni che fanno questo servizio, e chiedete o cercate la data più vicina. Le agende sono aperte fino al 19, ma non prenotatevi il 19, fate l'impossibile per prendervi su. Vi avviso già che ci sono già dei posti liberi anche per domani, pochissimi, ma c'è ancora qualche posto libero. Ma se uno ha anche fortuna, domani riesce a farsi il vaccino e via. Peraltro devo anche dire, non dovrei dirlo, ma sarà inevitabile che siano vaccinazioni che si fanno in gran misura, ovviamente anche con vaccini importanti, e quindi Pfizer, Moderna, AstraZeneca, però insomma c'è vaccinazione che riusciamo veramente a fare in maniera importante. Si va avanti, nel senso che ormai è vaccinata, se prendiamo il dato 0-111 anni, il 21% dei nostri veneti ha avuto almeno una dose, ma se guardiamo invece, se andiamo a guardare la categoria vaccinabile in Veneto, sono 4.198.022. Questa è la popolazione over 16 anni, cioè sopra i 16 anni. 4.198.022. Abbiamo già fatto prime vaccinazioni, abbiamo già 1.081.000 prime vaccinazioni, vuol dire che abbiamo il 25% dei vaccinabili già vaccinati con almeno una dose. In totale ad oggi abbiamo inoculato 1.572.000 dosi, perché poi sono le seconde dosi. Adesso seconde dosi vanno via, si calcola che almeno metà sessioni che stiamo faremo nei prossimi giorni sono di seconde dosi. Non aggiungerei altro, nel senso che siamo molto felici per il fatto che le vaccinazioni stanno andando bene. Il generale Figliuolo verrà qui il 13 di venerdì 13 maggio e visiteremo gli faremo vedere l'efficienza. Giovedì 13. È giovedì o venerdì? O deve venire venerdì? Ah, buono. Vabbè. No. E gli faremo vedere l'efficienza del Veneto. So che lui è sempre attento alle dinamiche di questa regione. Faremo un paio di centri vaccinali, magari una riunione con i nostri uomini e donne dello staff, dei dirigenti delle vaccinazioni, e magari invitiamo i prefetti e coloro appunto che hanno ruolo non nelle vaccinazioni. I prefetti non si occupano di vaccinazione, ma viene il commissario di governo, è giusto che incontri i suoi riferimenti territoriali. Basta, non aggiungo altro. Se avete domande, lasciamo più spazio alle domande, così. Poche. Allora cominciamo con le poche domande. La prima è di Filippo Tosato. Poche. Una. Poche e sentite parole.
Sì. Beh, intanto mi verrebbe da dire che sono numeri vaccinali impressionanti e che veramente... Solo il Veneto li può fare. Insomma, sono numeri importanti. Guardate le tabelline nazionali. Siamo la prima regione d'Italia per le vaccinazioni. Penso che questa sia una bella notizia per nonostante tutti, la sfigatissima regione che descrive qualcuno. Però ecco, per non uscire dal tema, per non alimentare troppo il suo ego, torniamo un po' ai tormenti quotidiani. E apprendiamo che ci sono inchieste e denunce in corso. In particolare ci sono 2 inchieste, una della Procura di Padova e una della Procura di Vicenza, che riguardano sostanzialmente il fondamento della tesi secondo la quale i tamponi antigenici, i tamponi rapidi, sarebbero inadeguati, inefficaci E poi però c'è anche da parte della stessa Procura di Padova un'indagine che vede, sembra indagato il professor Crisanti per diffamazione, cioè per aver affermato che la sanità veneta utilizza tamponi rapidi che mettono in pericolo la gente. Questo è l'aspetto giudiziario, sul quale, come dire, le chiederei una valutazione, non tanto, so già che mi dirà le inchieste andranno per la loro strada, eccetera, eccetera, però lei ci dice sempre sono scelte tecniche, sono scelte dei dirigenti, sono scelte degli scienziati. Però l'adozione di tamponi antigenici in una epidemia così devastante è stata una scelta importante, decisiva. Ricordo che molte volte qui abbiamo parlato di questi tamponi, ce li ha fatti vedere, eccetera, eccetera. Personalmente, al di là poi delle valutazioni giudiziarie e del confronto scientifico, lei che opinione ha? Che noi abbiamo semplicemente aderito alle indicazioni dei tecnici, che deve essere chiaro, rispetto a una diagnostica per lo screening che è utilizzata da tutte le regioni a livello nazionale e a livello mondiale. Punto. Se qualcuno dimostrerà, come si dice, nero su bianco, che questa diagnostica ha delle dichiarazioni di performance diverse da quelle reali, a questo punto c'è un problema rispetto al produttore, immagino, no? Cioè, cosa andate? Dei medici di base che hanno sbagliato a utilizzare i tamponi rapidi che ha utilizzato anche la Regione Veneto. Dopodiché voglio ricordare, non entro nei termini di studio o robe perché non mi competono, ma entro in un termine che è quello dell'ansia, dell'angoscia, del contact tracing e di una roba seria. Voglio ricordare che a marzo 2020 facevamo 2000 tamponi al giorno, visto che qua c'è sempre quelli esperti che tutto dipende dai tamponi molecolari, 2000 tamponi al giorno, e abbiamo avuto esiti facendo 2000 tamponi al giorno di gran lunga inferiori coi morti rispetto a dicembre che ne facevamo 75.000 al giorno, dei quali almeno 22-25.000 molecolari. Capite che non torna al conto, no? Lasciate perdere i rapidi, ma i molecolari rispetto a marzo della prima ondata ne facevamo 10 volte di più e abbiamo avuto un esito sulla mortalità diverso. Io dico una cosa, che se noi avessimo immaginato di fare solo i molecolari avremmo fatto 22-23.000 molecolari al giorno e quindi avremmo lasciato, diciamo, a piede libero almeno 2/3 dei positivi che ogni giorno si trovavano con i rapidi, ma non serve che stia neanche qui più a dirle queste robe, mi sembra ovvio, no? E allora è un cane che si mangia la coda, no? Presente l'uomo nella giara di Pirandello. Salviamo l'uomo o rompiamo la giara? Rompiamo la giara o salviamo l'uomo? Allora, se la teoria è che il tampone rapido non funziona, fa morire la gente, è altrettanto vero che il tampone rapido comunque ritrova 2/3 almeno di positivi di ogni giorno dove il tampone molecolare non arriva perché non ce n'è. Bella sta roba della giara, mi è venuta bene.
Citato poi Pirandello, un siciliano. Cioè. Ecco, va bene, va bene. No, per dire, al di là delle battute, cioè noi ci fermiamo qui, ci fermiamo assolutamente qui, dopodiché, questo è un tema da scienziati, da chiarire, però neanche posso accettare che si faccia credere che si poteva gestire un'epidemia che arrivava a 70.000 tamponi al giorno per il contact tracing. 70.000 tamponi, vorrei ricordarvi che una delle punte che abbiamo toccato, forse la più alta, 72.000. Vorrei ricordare che ci sono 70.000 persone con 2 narici perché è rinofaringeo, quindi anche la faringe, che devono mettersi davanti a un operatore e farsi fare sto lavoro tutti i giorni. Cioè, quindi immaginate che mole di diffusione che ha il virus. Punto. L'hanno utilizzato tutte le regioni, guardatevi i dati nazionali, ci sono tutte le tabelle. Noi abbiamo avuto un'ondata a dicembre, magari qualcuno riuscisse a spiegarcela l'origine di questa ondata. C'è chi l'ha avuta a gennaio-febbraio, ma vedo che se ne parla relativamente, no? Cioè, voglio ricordare che la famosa ondata che è venuta da noi è arrivata poi a gennaio-febbraio in altre regioni. Voi mi avete chiesto se davamo ospitalità nelle terapie intensive all'Emilia Romagna. Sì. E io reputo l'Emilia Romagna una regione dove si gestisce bene la sanità, che peraltro ha più morti di noi. E così il Piemonte e meno abitanti. L'astuta assessore. Per niente non fa l'assessore. Posso fare la seconda domanda? Una e basta, dai. Una ancora e basta. Facciamo due. One more. Allora, l'altro versante è il versante politico-amministrativo. Lei ha deciso se martedì prossimo andrà in aula in Consiglio regionale? Sì, 3 giorni che andate avanti con sta roba. C'è un motivo, perché ieri l'opposizione si è detta convinta che lei invece andrà in commissione. No, non è che è detta convinta, andiamo in commissione, ecco, perché vedi? In aula ci andavamo volentieri se ci facevano parlare i tecnici. Siccome c'è anche, come si può dire, questo puntiglio di dire che se andiamo in aula i tecnici non possono parlare, siccome deve finire sta farsa di far credere di voler far credere ai cittadini che qui 2 persone decidono se fare l'anticorpo monoclonale o dare la tachipirina o la idrossiclorochina a un paziente, perché non decidiamo noi assolutamente ste robe, hai un problema. Hanno chiesto, bisogna riferire rispetto alla trasmissione Report, giusto? Report ha detto delle cose, i tecnici verranno a riferire. Cosa volete che ne sappiamo noi della schermata video del tracciamento con scritto asintomatico piuttosto che del tampone, cioè dello studio dei tamponi che non ho mai visto? Cioè, di cosa stiamo parlando? E quindi i tecnici ci sono. Se l'obiettivo è quello di fare chiarezza, se l'obiettivo è quello di fare confusione, i tecnici non li vuoi. Quindi si preparino i consiglieri che verranno 7-8 tecnici per i quali io chiederò a tutti di parlare per il loro argomento, così tutti andranno a casa sapendo vita e morte e miracoli del Covid. Ma interverrà anche lei in commissione? Certo, ci vado anch'io in commissione, anche l'assessore. Ma guardate, questo, che sia chiaro, è un falso problema. Se tu poni la questione che vuoi chiarezza e l'amministrazione ti dice sì, ci veniamo, addirittura portiamo i tecnici, mi dice no, i tecnici no. E vedi, chiarezza dobbiamo fare. Non dobbiamo mica registrare report noi, dobbiamo andare davanti a un'assemblea che rappresenta i Veneti a raccontare quali sono le vere posizioni dei nostri tecnici che hanno diritto ad esprimerle. Ecco, per i non addetti ai lavori, ricordiamo che le commissioni si svolgono a porte chiuse. Sarà a porte aperte, dai, ma non state a seguire queste robe che poi vi fate, sono 3 giorni che si scrive questa roba. Lasciate perdere. Quindi sarà a porte aperte. Ma cosa volete? Cosa dobbiamo da nascondere? Non è che sarà, è già noto che a porte aperte, chiunque può collegarsi e le verrà fatte in sede dell'aula consigliare anche per dare più spazio alle persone che ci entrano. Dire che non si fare, diciamo, gli arrabbiati perché vuoi portare i tecnici a un incontro a me sembra strano, sinceramente. Ovvio che se tu hai il compitino scritto da qualcuno
per fare il coso e ti ritrovi l'assessore e il presidente che non sanno nulla tecnicamente, magari ti dice, leggo che i CT, le amplificazioni di quel tampone con la proteina N e così Zaia resta lì a tirare gli occhi. No, ci sarà il dottor Rassu che risponderà di questo. Se poi vogliamo parlare di varianti, ci sarà la dottoressa Ricci che risponderà di questo, perché noi a porte aperte la facciamo per i veneti questa riunione, che così si collegano e sentono le versioni di chi... Guardate, Report, quanto, mi hanno detto, io non l'ho ancora vista la trasmissione, quanto fa, e non la voglio vedere prima di andare, cioè vado in consiglio prima, per scelta, e mi hanno detto che io avrò avuto un cameo di quanto? Un minuto e mezzo, 2 minuti, mi hanno detto poca roba. Chi l'ha vista di voi? Quanto mi hanno fatto vedere? Quanto l'ho avuto? 2-3 minuti? Sì, una cosa... Ha fatto un'intervista di mezz'ora. E quindi i miei tecnici, che hanno avuto anche loro poco spazio per poter dire tutta la loro tesi, la diranno, no? Come ha fatto Flor l'altro giorno che siete andati alla conferenza stampa. Ok? Grazie. Prego. Allora, Alda Vanzan, poi Nicolussi Moro. Buongiorno Presidente. Buongiorno. La riunione che avete avuto ieri ha sortito la riunione che diceva che aveva una videoconferenza. Ha sortito qualche no, nel risultato? senso che il recovery va avanti, il PNRR. E adesso cercheremo di vedere, di capire, questo è il vero tema del quale si dovrebbe parlare in queste ore, cioè di capire questi oltre 200 miliardi di euro che ricaduta avranno in Veneto. Questa è la domanda. Cioè, Al momento in maniera tabellare non vi so dire. No. Cioè ci sono linee macro, immagino che si stia lavorando per cercare di identificare delle opere strategiche ed è giusto che sia così, però al momento non ve lo so dire. Ma il ministro che è del suo partito dello sviluppo economico, Giorgetti, non è coinvolto in questa Sono tutti i ministri coinvolti. Sì, sì. Non avete indiscrezioni dal punto di vista politico? No, ma oggettivamente non siamo andati a chiedere, diciamo, per le vie brevi indicazioni, cioè stiamo aspettando come Presidente di Regione ufficialmente di vedere inquadrato il tema dei finanziamenti, che è importante. Domani è di nuovo giornata di colori, è assodato che resteremo in giallo. Ha un'anticipazione sull'R Conti e gli altri dati? Proviamo a chiederli magari. Se c'è la dottoressa, guarda, abbiamo fatto riunione tutta stamattina, la dottoressa Russo non ci ha neanche ricordati, ma sicuramente sono ancora più Sì, siamo in carico. giallo, ma è giusto per capire l'andamento dell'R Conti, se lo chiediamo adesso, mutato. l'assessore lo chiede e poi ve lo dice. Va bene. RT incidenza. Sempre da fronte nazionale, avete indicazioni, continuano a chiederci matrimoni, ricevimenti, Sì. se c'è una differenza tra Dopo matrimoni l'assessore ve lo ricevimenti? dice, ha fatto le linee, anzi potrebbe dare un aggiornamento sulle linee guida di ieri. Benissimo, e poi Comunque è sistemata quella cosa, se a Roma dicono ok per noi è chiusa. Benissimo, e poi case di riposo, sempre l'assessore Sì. che ci aveva anticipato le linee guida. Va bene. Grazie, scusa ma parla l'assessore. Ok, allora tocca a Michela Nicolussi Moro. Buongiorno. Buongiorno. Allora, io dovrei fare 4 domande, ma tecniche e rapidissime, senza preamboli. Prego. Dunque, la prima vorrei capire, per favore, se mi ricapitolate gli arrivi dei vaccini e di quale casa produttrice. Perché vorrei capire Moderna che fine ha fatto, per esempio. No, c'è Moderna, adesso te lo dico subito. Ok. Ce l'ho qua. Tanto l'assessore trova l'R Conti. Scusa, apro il telefono perché ho anche l'avviso di stamattina, così ti do il dato. Perfetto, grazie. Sì, allora, stamattina intanto sono arrivati, scusa un attimo, no, scusa, no. Sanità, eccola qua. Sono arrivati 151.100 dosi di AstraZeneca. Ah, perfetto. Sono di stamattina questo, sì. Ah, aspetta. No, eccolo qua. 12.800 Johnson & Johnson, 20.500 Moderna,
Sì, 185.000. Vengono, scusami, vengono tutte consegnate sabato. Ah, Sì, allora, sabato questo. sabato, quindi, Sì, sì, sì. quindi Astra 151.100, Johnson Johnson 12.800 e 20,5 Moderna. Pfizer? 185 è stato già consegnato. E quante ve ne... Adesso 185.000. 185.000. In questo momento abbiamo in casa 268.494 dosi, Sì. in questo momento stamattina alle 6, Sì. quando mi è arrivato il bollettino, di cui 50.000 Astra, Sì. 50, se volete vi dico anche il numero esatto, 53.941, 53.941. 10.236 Johnson Johnson, Sì. 34.797 Moderna, Sì. e Pfizer sono 169.521, 521 Pfizer. che sommano 268.494, più i 150.000 che avevo detto prima che arrivano sabato. Ecco. Ma Pfizer non aveva detto che adesso in queste Aumentava. settimane aumentava Sì, fino a 50.000. 200? Ah, non di più di così. Ok. Mediamente noi siamo su. Adesso abbiamo, se vi do un dato così vi do anche un'idea, Sì. che ho visto stamattina. Le forniture sono che la prossima settimana, che è quella del 3, Esatto. si arriverà a 356.390. Scusa, quella dell'8. Quella dell'8 maggio, 356.390. No, quella del 3, scusami. Allora, 3,56. Quella del 10, 201. del 10, 201. 4,90. E quella del 17, 222, 7,50. 122, 7, Vedete che mediamente sono 200.000 vaccini a settimana, sì. tranne la straordinarietà di quella del 3. Ecco, Però, avete avuto i primi rifiuti di Johnson Johnson? no, Perfetto. tanto è vero che erano 16.500, sono già calati, noi li stiamo facendo. Bene, e per AstraZeneca invece il tasso di Li opposizione? stiamo facendo. Anche quello, non avete più avuto rifiuti neanche per AstraZeneca? Ma sì, senti, su una mole di vaccinazioni Chiedo, così, capita, magari ci sia anche chi torna a casa, ma insomma è residuale rispetto alla potenza di vaccinazione che abbiamo. Ecco, l'altra cosa rapida, l'Europa e anche il governo italiano hanno deciso di non rinnovare a giugno i contratti con AstraZeneca e Johnson Johnson. Che ricadute avrà sulle regioni questa decisione? Ve l'hanno già detto? Di quanto si potrebbe abbassare? Intanto devono far chiarezza sui richiami, Certo. perché tu interrompi e vorremmo capire se garantiscono i richiami o se deliberano di fare richiami con vaccini terzi, no? Con Pfizer, Moderna, prima roba. Seconda roba, vedo che c'è un incremento di Pfizer importante, avevo visto 1,5 miliardi di dosi, sì. E questo penso che sia stato fatto per chiudere la partita Pfizer. Dopodiché, ragazzi, ci stiamo avviando a una seconda stagione, perché sarà quella autunnale, dove immagino che i vaccini avranno bisogno anche di essere ritarati rispetto a varianti, ma come, attenzione, senza diffondere ansia tra i cittadini, come accade tutti gli anni con l'antinfluenzale. Sì, certo. Perché se uno ve la vende, magari anche uno scienziato dice non vanno bene i vaccini, uno dice cosa è successo? Sì, il virus muta e tu gli corri dietro diciamo, col vaccino ritarato. Quindi immagino che le big pharma in questo momento stiano lavorando, le grandi case a ritarare i vaccini, anzi non immagino, è così. Perché Pfizer ritare l'ha già detto, anche perché i vaccini a RNA messaggero è più facile ritararlo rispetto a quelli a vettori virali. E dopo c'è anche da dire una roba che ormai è assodata. Gli adenovirus danno resistenza poi, no? Nel senso che il veicolo è l'adenovirus. Tanto è vero, se pensate, lo Sputnik ne ha 2 diversi, prima dose, seconda dose, per evitare l'adattamento nella risposta anticorpale. L'RNA messaggero non ha questo problema perché è un carrier, no? È un veicolo, un trasportatore, scusate, e quindi sembra che l'RNA messaggero sia quello in questo momento che dà più rispondenza. Ecco, da questo punto di vista volevo chiederle questo. Il primo vaccino italiano che è in sperimentazione anche a Verona, che è quello di Reitera, è a vettore virale. A questo punto che fine fa? Perché la stessa Reitera ha già annunciato che dà la disponibilità, l'ha detto al Mise, di
produrre un vaccino RNA messaggero che sarà quello di CureVac, il tedesco CureVac. Voi avete avuto notizie No. se la sperimentazione si potrebbe interrompere? Non sappiamo nulla, fra l'altro è la seconda volta che fai questa domanda. Sì, perché continuano ad arrivare. No, mi queste immagino. notizie. Lì c'è un po' di nebbia all'orizzonte. Noi non abbiamo informazioni rispetto Ah. a questo. Ok. Sapevamo già che Reitera sarebbe arrivato da buon ultimo, visto il cronoprogramma. E quindi adesso io non so se abbandonano il tema dell'adenovirus, non so quale sia il Gorilla. bene, se abbandonano il vettore virale e quindi cioè, diciamo, si mettono a produrre con un vettore RNA, che è rappresentato RNA messaggero. Però non lo so. Al momento io so che qui devono mandarci i vaccini, dobbiamo vaccinare. Noi siamo i manovali di tutta sta giro qua, gli scienziati sono dall'altra parte. E l'ultima cosa, mi segnalano i medici di famiglia una novità che non ho capito bene. Allora, mi dicono che siccome con il tema delle varianti il tampone rapido è meno sensibile, i soggetti sintomatici e i loro contatti vengono testati col tampone molecolare e di conseguenza i medici di famiglia stanno facendo pochissimi tamponi rapidi, ma soprattutto i contatti dei positivi nel frattempo, siccome c'è lista di attesa per il molecolare, vanno in giro e quindi diventa pericoloso. Volevo capire se è un'indicazione nazionale. Circolare. Ecco, ce la spiegate meglio? Ce l'avete? Ce la potete girare? Chiediamo la dottoressa Russo. Lei, assessore, ha capito qualcosa di questa? Io ricordo, insomma, quando ne abbiamo discusso e poi è stata trasmessa, che con il discorso delle varianti, come hanno aumentato la quarantena, vi ricordate che c'erano 10 giorni, 14 giorni, cioè è cambiato completamente il piano di sanità pubblica, anche per il rispetto del discorso dei contatti stretti, eccetera, è stato inserito il discorso dei molecolari, però ve la dico così a grandi linee, eventualmente facciamo venire la dottoressa Russo per spiegare nel dettaglio. E volevo capire se avevate anche dei dati sul fatto che adesso i medici di famiglia possono fare veramente pochi tamponi ed è un peccato. Perché ma se pensi, nell'intervento che tu hai fatto, hai detto i medici di famiglia, poi c'è gente che aspetta per il molecolare, no? Sì, certo. Ci sono cittadini che aspettano per il molecolare in una condizione non di caos. Voglio ricordarvi che a dicembre c'era gente che chiamava dopo 8 giorni che ancora non aveva l'esito del molecolare. Certo, ma siccome voi avete inaugurato quasi, mi pare, una delle prime regioni d'Italia che abbia dato la possibilità al cittadino di andare a farsi il tampone dal medico di famiglia, è peccato dopo l'accordo nazionale del Ministero della Salute, perché noi l'abbiamo fatto per quello. È peccato che adesso non si sfrutti questa opportunità. Però ho anche l'impressione che in virtù anche di tutto il battaglio che è stato fatto, la priorità sia quella prima di esaurire il contingente di molecolari potenziali quotidiano. E quindi penso che molti chiedano il molecolare, cioè. Ma ci sta, insomma, cioè non è che uno dice se ho un paziente da testare e c'ho solo lui, uso il test rapido. Il test rapido è comunque uno screening, non è diagnostico. No, ma il medico di famiglia non lo può fare molecolare perché non ha il laboratorio per processarlo. Adesso c'è da dire che, evito di dire la marca, se non sembra che faccio come rappresentante, però adesso ci sono anche le macchinette da PCR, grandi così, proprio per rispondere a quelli che pensavano che bisognava continuare ad avere un camion rimorchio per fare un'analisi, no? Cioè il tampone molecolare rapido, ma ce l'abbiamo, l'avete comprato voi? No, però so che bisogna parlare con il dottor Rassu, noi i nostri stanno provando tutte le tecnologie. Noi abbiamo una colpa, lo sapete qual è? Che tutte le novità nel mondo noi abbiamo tentato di testarle. Ma voi lo state già testando nei pronto soccorso? Sì, quello è un'altra marca, è la terza generazione che facciamo. Sì, adesso c'è l'immunofluorescenza, addirittura c'è tutto. Però vabbè, evidentemente qualcuno pensa che serva solo il martello per piantare i chiodi. Va bene, grazie Presidente. Prego, Mi taccio, se brava. poi ci dà qualche dettaglio in più sulla visita di Figliuolo, magari saremo più contenti. Quale lista? No, sulla visita di Figliuolo, quando arriva. No, manca 10 giorni, ci vedrà. Quando arriva. Sembrava pomeriggio, però adesso forse è mattina. Saprete tutto per tempo. Non... Dite che ora è Figliuolo. Sì, sta facendo il giro di tutte le regioni. Noi siamo anche forse tra gli ultimi. Sì, perché è stato in Lombardia, è stato in Friuli, Venezia Giulia. Emilia Romagna l'ha fatta, Piemonte l'ha fatto, Liguria, siamo gli ultimi. Del nord gli ultimi.
Ah, anche al sud è stato. No, l'Italia non credo. Sì, No. è stato in giro. Sì, prego. Allora, RT 086, incidenza 129 su 100.000 casi, 18% di occupazione terapia intensiva rispetto al parametro del 30% e 17% di occupazione di area non critica rispetto al parametro del 40%. 17 area non critica, 18 terapia intensiva. Poi aspettiamo domani. Oh, attenzione che due dati, 0,86 e 129, non sai che è da far festa. Siamo gialli, ma non è da far festa. Cioè 0,86 vuol dire che siamo sempre a pochi scalini, a pochi gradini da 1, che vuol dire passare in arancione. Cioè, lo dico a chi... Cioè, vi ricordo che a differenza di dicembre, adesso il passaggio è automatico. I parametri sono abbassati, cioè quindi non si arriva più all'1,50 per cominciare a vedere il cambio di zona, ma si va a 1. A 1 va in arancione, 1,25 va in rosso. Siamo a 0,86. Lo dico che dipende da noi, da tutti noi. Lascio l'assessore. Grazie. Antonella, Allora, devi dire qualcosa? se non ci sono domande... Lascio l'assessore che le domande è per Alda. Buon lavoro ragazzi. Ci vediamo domani. Allora, per ripilogare, noi ieri abbiamo fatto la conferenza delle regioni in cui la conferenza delle regioni ha approvato tutta una serie di linee guida che il gruppo tecnico che è coordinato dal Veneto nei giorni scorsi e nelle settimane scorse aveva redatto, ne abbiamo già parlato, insomma i ristoranti, tutta la parte turistica, i centri benessere, le terme, i parchi tematici, Luna Park e anche la parte dei congressi, delle fiere, dei grandi eventi e anche la parte del wedding o delle cerimonie. Le linee guida sono quelle molto semplici, insomma, ristorazione le conoscete già e quindi vengono poi replicate anche per le cerimonie. Chiaramente quelle religiose seguono insomma le linee guida per quanto riguarda le cerimonie religiose e quant'altro, che secondo le regioni sono applicabili e quindi possono anche pensare di riaprire tutti questi settori. Cosa ha fatto la conferenza ieri? La conferenza ieri le ha quindi approvate da parte della conferenza e poi il presidente Fedriga le trasmetteva al ministero proprio perché siano prese in considerazione per le riaperture, per quelli che sono i passaggi successivi, chiedendo anche un anticipo rispetto ad alcune scadenze. Non so, facciamo tipo quelle dei centri commerciali il sabato e la domenica, quelle dei parchi tematici. No, ho detto di anticipare già subito, cioè nel senso per quanto riguarda i centri commerciali si riteneva insomma che i negozi dentro i centri commerciali, chiariamo, potessero essere insomma anche riaperti insomma con l'apertura sempre in zone già, cioè, sempre contemplate rispetto alle classificazioni e quant'altro. E poi i parchi tematici che sarebbero al 1° di luglio, anticiparli il prima possibile, si pensa il 1° di giugno, no? E anche per quanto riguarda cioè le linee guida definite per quanto riguarda le cerimonie e tutto il resto, come vi dicevo. E chiaramente dobbiamo aspettare adesso capire che interlocuzione ci sarà tra conferenza delle regioni, presidente Fedriga, governo, Ministero della Sanità piuttosto che Ministero delle Regioni e quant'altro. Insomma, questa è la situazione. Assessore, si può avere una tabellina, uno schema? Va bene. Settore per settore con... No, vi potremmo dare, sto pensando, o le linee guida sono state direttamente approvate dalla conferenza, quindi adesso provo a capire, vi diamo il fascicoletto con le linee guida perfetto, eventualmente. benissimo, la cosa migliore. Seconda cosa, case di riposo invece? Allora, sulle case di riposo noi abbiamo fatto un lavoro ed era chiuso il nostro lavoro per la riapertura e anche per i nuovi ingressi. Perché abbiamo sentito le associazioni, URIPA, UNEBA, insomma ci eravamo confrontate, la prevenzione con le altre direzioni e quant'altro. È emersa sempre ieri, nella riunione di ieri, che c'è una richiesta anche della Lombardia che ci sia però un orientamento uniforme e comune, perché ancora, ed è stato ribadito ed è vero, nei provvedimenti nel decreto c'è ancora la frase che dice che per quanto riguarda le RSA è demandato al direttore sanitario in casi estremi, eccetera, la possibilità. Questo mette in difficoltà perché non è mai
è sparita quella frase su tutti i provvedimenti, su tutti i decreti che si sono susseguiti anche dall'ultimo. Allora ieri c'è stata questa interlocuzione in conferenza su questo argomento e abbiamo avuto mandato quindi di fare delle linee guida uniformi, uguali per tutta Italia, tenendo conto anche del discorso del Green Pass, perché qualcuno dice ma se va in vigore il Green Pass, che ricordiamolo ha le 3 caratteristiche, che uno o ha cioè l'attestato che è stato vaccinato, no? Quindi l'attestato di vaccinazione, o ha avuto il Covid negli ultimi 6 mesi, quindi ha una copertura perché ha avuto il Covid, oppure ha un tampone delle ultime 48 ore, no? Quindi queste sono le 3 caratteristiche. Allora si sta valutando se questo può essere un elemento da inserire anche per una maggiore apertura delle visite all'interno delle case di riposo. È un argomento che abbiamo ritenuto come regione importante, delicato, che comunque raggruppa e coinvolge tanti attori, e quindi io prevedo di pensare di fare una riunione già alla volta di lunedì o martedì, però al tavolo chiamiamo anche il Ministero, quindi chiamiamo l'Istituto Superiore di Sanità e la prevenzione del Ministero, perché chiaramente è una scelta che deve essere condivisa e poi supportata, perché come ricordavo ci sono circolari e anche decreti che se no diventano una contraddizione. Invece, mi scusi Assessore, ieri lei ha presentato il protocollo, la delibera riguardante le farmacie. Sì. Da quando è che si può andare in farmacia a prenotare e a farsi il vaccino? Allora, la prenotazione si può fare già, perché la prenotazione la stanno facendo ed era già in itinere, no? Quindi quella non... Le farmacie che hanno aderito, non tutte hanno aderito, quindi probabilmente dovranno, non lo so, comunicheranno, ci saranno dei cartelli fuori. Sul portale che dicono... della regione, perché a me diceva il presidente di Federfarma che ancora non si può perché state sviluppando una app apposita sulla quale prenotarsi per la farmacia. No, ma che io sappia si stanno prenotando, io sapevo che si stavano prenotando, quindi l'app è un'altra cosa. Ma si stanno prenotando sul portale della regione o sul portale della regione? Ah, sul portale della regione. Sì. Cioè vanno in farmacia, il farmacista, per l'anziano che non sa, prenota sul portale della regione. Ah no. Assessore, no, parliamo di cose diverse. Io voglio farmi il vaccino in farmacia. No, questa è un'altra cosa. No, allora... Quindi le prenotazioni del primo provvedimento continuano ad andare, ok? Sì. Quindi uno va in farmacia e si prenota sul portale della regione. Il farmacista segue la prenotazione, ok? Perfetto. Sull'altro invece, allora, noi abbiamo chiuso adesso tutto il pacchetto, quindi approvazione, insomma la parte diciamo amministrativa, burocratica. Sì. Dobbiamo adesso, loro devono fare questo corso di tutoraggio che le USL, penso già dalla settimana prossima, insomma abbiamo già dato indicazioni, la prevenzione, perché chi vuole, le farmacie che poi è facoltativa, lo sapete, insomma fare questo corso di tutoraggio dentro i centri di vaccinazione delle USL, quindi devono fare subito questa cosa perché questo è propedeutico per poter poi vaccinare. Poi decideremo, non abbiamo ancora deciso, dal momento in cui partiranno, e anche che fasce d'età, cioè nel senso probabilmente rientreranno nelle fasce d'età che apriamo noi, perché mi sembra logico questo, però è legato anche ai vaccini, perché poi voi capite che noi scendiamo di fasce d'età. Oggi il vaccino che possiamo fare se scendiamo di fasce d'età è Pfizer o Moderna, con anche una questione di gestione, quindi anche con loro stiamo interloquendo anche su questo. Filippo Tosatto. Assessore, buongiorno. Ne ha già accennato, ma siccome ci sono domande specifiche sulle visite, sull'allentamento del blocco, della riduzione delle visite ai familiari e parenti nelle case di riposo, può tornare un attimo sull'argomento per dire un po' ai parenti, ai familiari cosa si possono aspettare? Allora, a parte questo discorso che vi ho fatto, che c'è quindi questo nuovo incarico complessivo da parte della Conferenza delle Regioni da fare col Ministero e di valutare quindi un orientamento uniforme complessivo, anche alla luce di quelli che sono i provvedimenti del Green Pass e quant'altro. Io so, perché abbiamo fatto un'indagine con Euripa e UNEBA, che tante case di riposo hanno già aperto,
perché sono a case di riposo Covid free, nel senso che non hanno più nessun caso positivo all'interno, che la popolazione è quasi al 100% vaccinata. Ci potrebbero essere dei casi, perché sono quelli che sono gli ultimi che sono usciti dalla malattia e quindi che hanno avuto il Covid recentemente. Quindi so che molti stanno già facendo delle visite, stanno privilegiando l'aria aperta, quindi gli spazi all'aperto, oppure dei sistemi comunque che permettano anche una protezione di un certo tipo. Ci sono anche in molti casi le famose stanze dell'abbraccio, quindi anche con strutture di questo tipo. Noi vogliamo andare un po' oltre, quindi anche che si ritorni sempre in sicurezza e quindi che ci siano determinate caratteristiche, anche una sorta di contatto più sicuro, insomma, eccetera, ma che ritorni anche questa modalità. La visita invece, tipo nella stanza di degenza, quella solo per casi di persone che sono o in fine vita o che assolutamente non hanno possibilità di deambulare, e quindi quella diventa, perché altrimenti si privilegiano spazi più all'esterno oppure comunque spazi più ampi. Quindi ci sono già situazioni di questo tipo. La novità è quella appunto di avere un'indicazione nazionale anche suffragata da Istituto Superiore di Sanità e Ministero, visto che comunque su questo si sono espressi molto con circolari, con indicazioni dentro DPCM, decreti, e che creano insomma quelle contraddizioni che non sempre permettono a tutti di riaprire con tranquillità e serenità. Grazie. Scusi, posso inserirmi Prego, nell'argomento? Aldo Vanzan. Grazie. Quindi, pur avendo fatto voi le linee guida... Non le abbiamo ancora adottate. Ah, ok. Cioè, è Perché un le lavoro avete che noi abbiamo discusse e fatto. confrontate con le categorie? Noi allora abbiamo finito il lavoro, Sì. l'abbiamo confrontato, eccetera. Eravamo sul, tra virgolette, proprio renderle ufficiali e quindi recepirle. Questa cosa di questo, diciamo, passaggio nazionale con tutte le regioni, cioè, aspettiamo un attimo, altri 2 o 3 giorni, intanto l'incontro si farà lunedì o martedì e vediamo un attimo Quindi cosa si succede. continua per le visite così come si è continuato fino all'altro giorno. Adesso Nessuna sì. novità per No, ora. non ci sono novità, se non, come dicevo, so che molte strutture hanno già allentato, e quindi, viste le condizioni di struttura abbastanza libera e vaccinata, insomma, con la maggior parte della popolazione, so che molte strutture, insomma, perché so che Euripa, anzi, se volete chiedere, chiedete pure, Euripa ha fatto proprio una ricognizione con tutti i suoi associati, e quindi aveva anche una tabella, insomma, secondo me, io ce l'ho, ma però insomma è giusto che ve la dia Euripa, con quanti fanno le visite, se fanno le visite all'interno, all'esterno, quante stanze degli abbracci ci sono, insomma aveva comunque fatto un questionario tra tutti i propri associati, e quindi insomma emergeva che le strutture insomma comunque stanno cercando di dare questi spazi e anche di andare in questa direzione. Bene, se non ci sono altre domande per l'assessore Lanzarin, grazie a tutti, appuntamento a domani.